Salve a tutti e benvenuti a questa nuova puntata di Soundtrack City. Benvenuto Massimo Privitera. Benvenuti a tutti e benvenuto a Marco Testoni. Eccoci. Allora, oggi la puntata è dedicata a una figura che ci piace perché è una figura eclettica, una figura che contiene in sé molte altre figure, sempre nell'ambito ovviamente musicale, ovvero produttore, compositore, sound designer da quanto ho capito. Sto parlando di Matteo Curallo, un nome che a me ricorda una lavorazione, un film che abbiamo fatto insieme, anche se su ruoli diversi, The Place di Paolo Genovese, dove lui compose proprio la canzone originale cantata da Marianne Mirage, se non vado errato, titolo omonimo. Quindi, caro Massimo, spiegaci, raccontaci un po' meglio di Matteo Curallo, che sei andato a intervistare peraltro nel suo studio, se ho ben capito. Sì, nel suo studio milanese, dove Matteo mi ha accolto, è veramente una figura eclettica. Mi è piaciuto per l'appunto di intervistarlo perché veramente ha spaziato, come benissimo dicevi tu stesso, in tanti ambiti musicali, per l'appunto. Produttore, sound designer, autore di canzoni, compositore di musica per il cinema, per i documentari, per le serie TV e soprattutto per l'animazione televisiva, nonché autore delle musiche di alcuni dei film dei Me contro te. Per l'appunto diventato famoso nel metà degli anni 2000 perché ha diciamo avuto una sequela di riconoscimenti, di nomination, anche di premi, sia per la colonna sonora di The Place, la miglior canzone, anche poi il premio Carlo Savina per la sua eccellenza nell'ambito cinemusicale al Festival del Cinema di Spello, ma non solo, ha fatto diversi documentari, diversi film, commedie, film anche drammatici, tra cui per esempio Sotto il sole di Amalfi, che trovate su Netflix, Marta il delitto della sapienza, ma anche Caravaggio, l'anima e il sangue, per cui ha ricevuto anche un Globo d'Oro come nomination, e poi una serie importantissima che non tutti ricordano per la Rai, scritta e tratta da un libro di Andrea Camilleri che si chiamava Donne, ed è stato la prima colonna sonora per il quale io ho conosciuto proprio Matteo Curallo. Sono andato nel suo studio dove abbiamo parlato di tanti ambiti, soprattutto abbiamo parlato di quanto è complicato scrivere la musica per la serialità d'animazione televisiva, anche perché sono tanti episodi, tanti prodotti e tanta musica. Un docente di musica applicata alle immagini, insegna sound design all'Accademia di Brera di Milano, quindi comunque veramente una figura eclettica, ed è stato un gran piacere parlare di tutti questi aspetti molto particolari, molto diversi anche tra di loro. Bene, allora andiamoci a ascoltare Matteo Curallo. Alla prossima! Alla prossima, buona visione! Io direi di iniziare con una specie di brindisi. Benvenuti a Soundtrack City, dopo la presentazione, la solita nostra introduzione mia e di Marco sul nostro ospite, che è qui con me, Matteo Curallo. Grazie Matteo. Grazie, grazie a tutti, riprendiamo. Grazie mille, grazie Massimo. Grazie a te. Marco. Siamo nel suo studio a Milano, quindi mi trovo anche a casa perché ci vivo. Ma era da tanto tempo che volevo intervistare Matteo perché lo seguo, l'ho recensito sulla mia rivista, che voi ben conoscete, colonnesonore.net, ma ci tenevo perché è un personaggio molto eclettico, Matteo. Matteo tra l'altro spazia dalla serialità al cinema, alla serialità d'animazione, al cinema impegnato e al cinema anche per grandi e piccini, perché lui è colui che musica le avventure cinematiche dei Me contro te, che i bambini conoscono benissimo. E allora, intanto in questa multisfaccettatura artistico-compositiva, io partirei dalla solita nostra classica domanda. Ma che formazione hai, caro Matteo? Perché io so che la tua formazione, poi smetto di parlare,
deriva da una ispirazione involontaria, che poi è divenuta volontaria, di un famoso viaggio nel 1986 Sì. in America con i tuoi genitori? Avevo una decina di anni. In realtà suonavo già il pianoforte ho iniziato a suonare pianoforte a 5 anni con una... Sei un fan prodigio. No, avevo una suora che schiacciava le dita le mie dita sui tasti quando io avevo ancora 5 anni. E quindi poi insomma suonavo. Nell'86 andammo con i miei genitori e mio fratello negli Stati Uniti, io avevo 10 anni e ricordo le meraviglie di New Orleans che è prima del famoso uragano, e con ragazzini, band che suonavano per strada. Fu un viaggio incredibile, da cui tornammo con un lettore CD portatile Sony che credo fosse abbastanza all'avanguardia per i tempi, e 2 CD, 2 dischi. Che erano? Gli Eurythmics, Sweet Dreams Are Made of This e Another Brick in the Wall. Vabbè, capolavoro dei Pink Floyd. E quindi diciamo la mia, come dire, la prima svolta musicale è questo ascolto ossessivo in cuffia di questi album che sono dei capolavori di produzione, di complessità. Che ti hanno influenzato parecchio. Mi hanno influenzato perché comunque c'è un'anima, diciamo, elettronica, elettropop, che è l'anima che per esempio è confluita poi nei Model, la mia band, la band mia con altri elementi. Io avevo appunto lavorato alla produzione del disco, alla scrittura dei pezzi. Era una band che faceva parte della scuderia della Mescal, la mitica Mescal, etichetta della fine degli anni 90, primi 2000, e quindi lì c'è, diciamo, quell'elemento dell'elettronica. I Pink Floyd però sono stati il mio grande amore, insieme ai primi 4 album dei Genesis con Peter Gabriel. Ma qua siamo a livelli... E quindi io mi ricordo totalmente fuori sync con la storia negli anni 90, a 15 anni, suonare con i miei compagnucci i Pink Floyd piuttosto che i Genesis, The Knife o The Filth of Fifth, che era una cosa bizzarra, dei ragazzini che suonavano. Però insomma fa parte della mia formazione pop. Poi naturalmente c'era la formazione classica, per cui ho sempre studiato musica classica, pianoforte, musica da camera, poi ho finito musica elettronica, composizione elettronica, quindi c'è anche la componente classica. Cioè non c'è solamente quello ludico pop, ma c'è quella là proprio accademica. Però diciamo in questo formativa. ibrido la musica classica mi sosteneva nella musica pop, e la musica pop mi faceva godere di Brahms e Schumann come dei Beatles, con quella visceralità e quella passione pop. Con la medesima enfasi, esatto. Diciamo. Senti, ma e quindi tutta questa tua diciamo, chiamiamola una doppia anima, l'anima pop e l'anima classica, Certo. che poi confluiscono, perché io ti ho detto sempre che la cosa che mi piace del tuo comporre è che c'è un grande tematismo, cosa che oggi come oggi sappiamo bene ogni tanto viene un pochino messa sul classato. Sì, ma perché a volte il linguaggio filmico non lo prevede, oppure magari i registi temono l'eccesso di retorica e quindi si sta un passo indietro, però è vero, ce n'è meno. Però quello che mi ha sempre colpito nella tua musica è la grande cantabilità tematica, cioè io ascolto un tuo tema e lo posso subito intonare, fischiettare, che è una cosa che a mio modesto parere è molto positiva, anche perché, e qua forse sarà la domanda più essenziale, io in tutta questa cantabilità però trovo tanto dinamismo, tanto contrappunto, cioè proprio non c'è semplicemente il tema fino a se stesso, scarno, messo lì che canticchi, ma c'è tutta proprio una composizione, c'è tutta proprio una struttura. E questa struttura mi piace molto perché anche l'arte del contrappunto oggi come oggi è un po' abbandonata lì. Certo. Allora, grazie innanzitutto, perché lo ritengo un grandissimo complimento. Diciamo, la mia l'intenzione c'è in qualche modo della memorabilità, e probabilmente deriva anche comunque dall'esperienza e alla scrittura delle canzoni, perché comunque ho scritto, ho iniziato a scrivere colonne sonore per il teatro, ma contemporaneamente ho sempre portato avanti l'autoralità delle canzoni, e quindi nello scrivere la melodia
di una canzone, quell'attitudine c'è, e quindi probabilmente, diciamo, è un'attitudine che ho sviluppato. Sul contrappunto, lo dicevamo prima, la cosa interessante, soprattutto in un film, è che spesso, come dire, la musica può essere trattata come un'ouverture, magari il tema iniziale o il tema finale, quindi con una serie di temi che rappresentano personaggi o situazioni che riprenderemo all'interno del film, e quindi ogni tanto, come dire, aggiungere ai temi principali questi sottotemi, questi sottomotivi è interessante, divertente e dà spazialità. Poi naturalmente un conto, diciamo, è il tema, che è quello che è la sintesi, che rappresenta un po' tutto può rappresentare tutto il film. Un conto è la musica che poi viene rifinita sulle immagini. Quella spesso ha bisogno di essere asciugata perché non deve essere troppo confliggente con le altre famiglie sonore del film, e quindi non solo gli effetti, i rumori, ma ovviamente le voci, i dialoghi. Guarda, mentre dicevi questa cosa mi è venuta in mente forse una domanda un po' desueta, strana, però te la faccio perché poi con te è un piacere anche affrontare certi temi, visto che parliamo di temi. Ma quanto influisce il tuo essere anche un docente? Perché tu proprio tratti anche la musica applicata alle immagini. Certo. E poi, cioè, tu ogni tanto il docente entra in sopravvento sulla parte compositiva artistica quando crei? Allora, la componente del docente ha, secondo me, il grande vantaggio e la grande energia del contatto con i ragazzi, Okay. che quindi portano grande energia e ti costringono comunque a metterti sempre alla prova e in gioco per essere credibile. E quindi questa è la prima cosa. Poi certamente c'è, come dire, un approccio anche, come dire, l'approccio accademico è un approccio un po' più razionale, se vuoi. Anche tecnico razionale. Però e questa è una cosa che poi alla fine ho recuperato, cioè cerco di recuperare, perché come sempre nell'arco per carità, una carriera, ma comunque quando passano tanti anni a fare una cosa, io sono giovane, ma comunque sono già un po' di anni che faccio musica, e quindi c'è un primo momento in cui è l'irrazionalità pura, l'istinto che guida. Poi c'è una fase in cui chiaramente il controllo e la razionalità e lo studio invece intervengono. Ecco, secondo me è importante a un certo punto, poi in maniera un po' hegeliana, se vogliamo, no? Dopo, sintetizzare e tornare a, come dire, quell'istinto che però è più consapevole perché è passato attraverso lo studio. Quindi però quella componente autentica, che poi è una scintilla, perché è vero, la parte artistica è bellissima, ma poi poi la costruzione, in particolare di una colonna sonora, ha bisogno di tanta tecnica e di tanto artigianato. Sì. Però la componente della musicale profonda, artistica, cioè l'istinto, artistica non so, cioè artista, nessuno si dà cioè io non mi do certamente la patente di artista, però di quell'istinto, di quella gioia che ha a che fare con la musica più pura, quella, cavoli, è bello ritrovarlo, non perderla, perché sennò è un'occasione persa. Quello sicuramente sì, ma e allora a questo punto io devo fartela per forza questa domanda, perché ci sono molti tuoi colleghi, sia veterani che giovani, che dicono che l'ispirazione non esiste, ma è tutta poi in realtà, come si dice, messa in pratica. Però a mio avviso una fonte ispirativa, c'è qualcosa che di creativamente ispirativo che ti sovviene, che ti arriva, ci deve essere per forza. Allora, non è che alcune cose le puoi fare con la mano sinistra, ma c'è sempre la mano destra, che è quella là che certo, poi ti... Secondo me è giusto mescolare le due dinamiche, nel senso che prima, almeno per me, dipende dai periodi della propria vita, perché ci sono dei periodi in cui uno è più aperto emotivamente in qualche modo e quindi raccoglie delle suggestioni più irrazionali, perché sogna una cosa e quindi, come dire, è più aperto a cogliere quegli elementi e poi è certo a trasformarli dal punto di vista pratico in qualcosa di concreto, perché poi quello c'è, non voglio dire, cioè non è questione di fare l'artista, anche perché quelle situazioni sono proprio scintille, cioè è un istante che magari tu prendi e canticchi in una nota vocale sul telefono, oppure te lo scrivi su una partitura, su un foglio, qualcosa. Dopodiché
È chiaro che tutto quello che viene dopo è pratica, ma non a caso anche le pratiche spirituali si chiamano pratiche, non teorie spirituali. Infatti. E siccome nel senso la musica per me ha anche a che fare con una componente insondabile, spirituale, perché sennò che gusto c'è? Senti, allora a proposito di spiritualità, se tu dovessi dare una spiritualità al tuo modo di scrivere, quale sarebbe? Questa è marzulliana. Una spirituale. Una spiritualità, cioè intanto prima cosa che è un fondamento portante e importante al contempo dell'essere compositore di musica applicata alle immagini. Tu hai uno stile? O ritieni di avere uno stile? O qualcuno ti ha detto che hai uno stile? Allora, qualcuno, però forse era di parte perché il mio fonico, che mi dice guarda anche quando, e lui comunque le mie cose le segue tutte perché le mixa tutte quante, non voglio essere autoreferenziale, però visto che me l'hai chiesto, No, questa è una domanda fondale. E quindi mi dice però comunque io anche in cose molto diverse, dal cartone animato più leggero al film più impegnato, comunque riconosco che quella cosa l'hai fatta tu. Vedi? Allora, questa cosa è un grande complimento. In qualche modo io cerco di metterci, però chiaramente poi qui si apre una grande parentesi riguardo alla musica applicata, perché quello che io voglio sempre ricordarmi è che quando inizio a lavorare a un film c'è qualcuno che ci ha lavorato probabilmente 2 anni prima, quindi il rispetto nei confronti del lavoro che è stato fatto prima, di chi ha scritto un soggetto, una sceneggiatura, si è sbattuto, ha immaginato, quindi quello è sacrosanto. Quindi capire e decodificare profondamente quello spirito ti mette in connessione con il regista, con il produttore, quando c'è la possibilità di farlo, non sempre c'è la possibilità, ma quando c'è, questo è importante. Poi a un certo punto, zitto, io cerco, ma poi lascio che sia la musica a parlare in qualche modo, e a volte magari nascondendo anche cose senza dirle. Prima parlavamo per esempio backstage. Parlavamo di trucchi o di giochi intellettuali da me. E tu ne usi parecchi. Mi è capitato, mi parleremo, però. E quindi magari appunto, ma in quel caso per esempio nella colonna sonora di Io Leonardo, questo film documentario, docufiction per Sky, lì certamente Leonardo, la serie di Fibonacci, e quindi proprio in una scena e in molte scene anche nel tema ho giocato inserendo la serie di Fibonacci, però non fine a se stessa, cioè, anzi sono stato ben zitto, non l'ho detto a nessuno perché temevo lo sapranno. Cioè fosse l'effetto contrario, che sembrasse troppo cervellotico, perché poi alla fine è poi la musica che la musica che conta, e la musica comunque senza una componente emotiva per me è manchevole, cioè si va a decadere. Quindi questo però è la mia idea, ecco. Non so se siamo... No, ma condivido pienamente. A tratto tu hai usato anche un altro giochetto così, se vogliamo dargli questa nomenclatura semplice, con Agnelli. Con Agnelli, sì, la colonna sonora che adesso sta per uscire è un documentario che ha un anno e mezzo, Gianni Agnelli in Arte e l'Avvocato, e ho voluto provare a giocare dalle iniziali, quindi GA, Gianni Agnelli, quindi Sol, La, e poi E, quindi il tema torna poi a Edoardo, che è il figlio tragicamente scomparso, come se ci fosse un legame. Naturalmente è un gioco, provi a vedere, però deve funzionare musicalmente, poi, se no è fine a se però è una modalità, una strategia compositiva anche quella, cioè quindi è una sorta di ispirazione anche quella, magari che parte con un'attitudine più razionale, ma poi deve poi appunto svilupparsi la musica, perché poi alla fine è la musica che parla. Ma poi deve essere sempre comunque funzionale alle immagini. Certo. Anche se deve avere comunque, se è forte, una sua vita propria. Sicuramente sì. Almeno il tema ci può provare, certo. Poi ci si tenta, certo. Poi naturalmente non tutti i progetti sono uguali, a volte certamente il linguaggio filmico ti costringe a essere più asciutto, e quindi cioè è sempre il contesto che è importante. Tanto tu sei veramente eclettico, perché mi passi dalle serie animate di Ginio Straffi, lo citiamolo giustamente, Mermaid Magic, che già abbiamo qui dietro un'immagine bellissima di questa sirena
in questo momento clou, questo climax della serie. Quanti episodi sono? Sono 10 episodi da 22-23 minuti, è una serie Netflix. E lui martella tantissimo musicalmente, sappiatelo, perché poi infatti gli ho chiesto prima di registrare ma quanto tempo impieghi per singolo episodio, soprattutto nei momenti poi clou. Cioè la lavorazione lì è durata tanto, è durata oltre un anno, perché naturalmente siamo partiti dai primi provini, poi lo sviluppo e tutto. Poi chiaro, nelle ultime parti 10-15 giorni per episodio, però comunque è un bel ritmo. Un bel ritmo, ma devo dire che la cosa bella è veramente mi sono divertito molto, mi sono molto appassionato, ed alla fine il segreto è quello, perché bisogna appunto avere la follia di entrare in questo mondo magico lì in quel caso, perché sennò che poi tu ti diverti sempre, perché l'ho sentito ascoltando, cioè l'ho percepito ascoltando le colonne sonore che hai scritto per I miei contro te. Quanti film sono arrivati adesso? Allora, loro ne hanno fatti 6 più 1, io ne ho fatti 4, quindi 3 più 1. Okay. Io sono subentrato, la loro saga ha 6 film, io sono subentrato al quarto, ho fatto quarto, quinto e sesto, e poi l'ultimo film che è un film di Natale. Quello è un progetto, io sono sincero, non so, lui e Sofia non si offenderanno, quando mi hanno contattato io non avevo mai sentito parlare, perché non avendo figli... Io li conoscevo perché ho avuto mia figlia che è stata una loro fan. Però, e poi mi sono accorto del fenomeno incredibile che sono, e devo dire che i film hanno comunque una loro... come dire, una tematica, hanno delle tematiche legate all'amicizia, legate a dei, come dire, valori che per i bambini sono anche che poi è il loro punto di forza da sempre, esatto, fin dall'inizio. Esatto, quindi devo dire che è stato un progetto, diciamo, impegnativo, come un divertismento. Dicevamo prima, perché certo lavorare, ci sono film d'autore dove crei una quantità di temi incredibili, e poi nel film magari vanno 15-20 minuti di musica, a fronte di un lavoro faticosissimo, proprio anche emotivamente, perché c'è una ricerca costante. I film dei miei contro te sono delle corse dei 100 metri piani, perché appunto sono oltre 60 minuti di musica in un mese e mezzo, una cosa del genere. Infatti, anche lì. Quindi è chiaramente da un lato è un linguaggio audiovisivo più codificato, quindi ti permette di andare più veloce, però è anche divertente trovare delle idee, delle soluzioni. Poi ogni film ha una sua caratterizzazione, quindi c'è il Missione Giungla, quindi c'è la componente appunto alla Indiana Jones, esatto, quello fantasy, quello di Halloween, quindi horror, esatto, quindi quello di Natale, quindi è molto divertente. Diciamo, uscito a giugno, era ambientato negli anni 90, quindi mi sono divertito, anche fatto delle canzoni dove canto io, ma segretamente, però delle ballate pop in inglese, però quelli erano i miei anni, quindi facevo il liceo. Ovviamente ti sei auto. Quindi però ecco, io trovo questo, che alla fine io mi sono divertito, cioè comunque il divertimento è poi il segreto, almeno spicco segreto, anche perché la fortuna di fare un lavoro così meraviglioso come mettere della musica sulle immagini è veramente un privilegio, quindi ogni volta che mi trovo a lavorare a un film, a fare le musiche per un'animazione, è veramente una grande gioia, ecco. No, ma poi sono film comunque, come dicevi tu poc'anzi, sono film impegnativi, perché c'è musica dall'inizio alla fine, poi, perché poi... Certo, ma poi voglio ridere la gioia, perché io ho anche un titolo da avvocato, a proposito della formazione. Vedi, lo sai che sei il terzo avvocato che poi si è dato alla composizione. Quindi voglio dire, ogni giorno io, pensando che avrei potuto essere in tribunale con colleghi carini e giudici, cioè non è una questione umana, tutt'altro. Io quando ho fatto la pratica... hai professato un pochino? Ho fatto la pratica, perché poi sì, ho fatto la pratica da Asti, nello studio dei miei, ma alla fine dal punto di vista umano io andavo d'accordissimo con tutti, quindi non è stato, però per me era, infatti il presidente del Consiglio dell'Ordine di allora mi disse: tu non puoi fare l'avvocato, è come amare una donna e sposarne un'altra, devi fare il musicista. Vedi, bella questa ragazzi, ce la segniamo. Sì. No, effettivamente. E io voglio puntare proprio come si dice, i piedi sul fatto che
in te vivono tante anime, non solo due come ho detto in testa, ma Ai limiti veramente della schizofrenia. ai limiti della schizofrenia. Ma questa è la bellezza di essere compositori, perché se non siete schizofrenici non potreste neanche fare questo mestiere, perché poi è un mestiere solitario il più delle volte. Sì, sì, sì. È complicato perché certe volte parli con chi non ti ascolta, Assolutamente. registi, montatori, produttori, cioè che non hanno E fai proprio... musiche che chi dovrebbe ascoltare non ascolta. ascolta. No, Vedi. scherzo, no. Vabbè. Però io devo dire che, apro solo una parentesi, devo dire che nei miei progetti ho avuto sempre la fortuna, quasi sempre, ma nel 99% dei casi, di avere un ottimo rapporto con i registi. Molti dei registi con cui ho lavorato sono diventati amici fraterni. Hai trovato la stessa sensibilità? Ho trovato la sensibilità. E comunque un altro aspetto fondamentale, scusa se ti ho interrotto, ma No, figurati. lavorare con persone con cui stai bene e sei in armonia è il valore più grande in assoluto. Per cui questo, diciamo, per mettere in fila un po' tutte le... Quella è la base del connubio, del sodalizio, cioè se ci sono dei sodalizi che sono entrati nell'immaginario collettivo, nella storiografia Per la gioia della musicale, collaborazione, certo, sì. se no non potrebbero sussistere. Anche perché tu parli in note, loro parlano cercando anche poeticamente di essere enfatici o anche parafrasanti o metaforici, citando Pablo Neruda, però non sempre questa cosa arriva. Se si riesce a trovare la stessa sensibilità, stesso trade Certo. union sensibile, allora già quello lì è un passo avanti notevole. E a te arriva la sceneggiatura e parti già da lì, quindi ci sono quelle occasioni, come io so già di un film che uscirà, ma non, Sì, perché non possiamo certo. dire niente, di cui ho avuto l'onore di sentire in anteprima il tema, bellissimo, ve lo dico già. Grazie. E già solo col tema ho capito di che cosa trattava. Pensate alla comunicabilità espressiva, pentagrammata di questo, Grazie, troppo, di questo Matteo. Troppo bravo, troppo gentile. No, io lo dico, non è sviolinata, ma lo dico seriamente, perché se no non lo direi, andrei molto sul vago. Grazie. Ti dicevo, Se arriva prima la sceneggiatura... se arriva prima la sceneggiatura, certe Allora, volte ti capita anche di scrivere più temi prima Sì, esatto. del girato, dell'effettivo montaggio. Esatto, dipende, questo come anche insomma, i colleghi sapranno, dipende un po' dalle situazioni. Capita che arrivi già al film montato o capita invece di iniziare a lavorare prima, e quindi certo sulla sceneggiatura è una bella sfida, perché È un rischio anche. sì, è un rischio, ma allora come sempre allora, il segreto è non affezionarsi. Ecco. Perché è un must. Poi ci sono alcune cose, alcune volte in cui quando tu non ti affezioni al secondo, cioè a un certo punto lo senti che un tema è il tema. Per cui certamente, però non ti ci affezioni. Però lavorare sulla sceneggiatura serve comunque a macinare, a tirare fuori delle suggestioni che poi magari si incastrano in una maniera diversa rispetto a come ti eri immaginato tu, o magari invece sono giuste, o magari invece rifarai tutto. Questo però è comunque un modo per entrare nel film. Io cioè, alla fine mi piace cercare di essere sempre il più come dire, in punta di... Sì, ma soprattutto poi a un certo punto, siccome tu, ecco, quando prima mi hai fatto la domanda sul docente, quindi come dire sul ruolo, il camice che uno si mette quando si siede a lavorare. Okay. Un camice fondamentale che io cerco di fare quando riascolto il lavoro che ho fatto è il camice dello spettatore. Ah, ok, perfetto, sì. Perché secondo me, e soprattutto cerco prima ancora del camice del musicista, allora prima quello del musicista, certamente c'è la musica, poi c'è il camice del regista, cioè cerco di ragionare come un regista nel momento in cui rifinisco le immagini, e poi quando verifico, controllo quello dello spettatore, cioè ascolto, guardo da prima, da dopo, tutto, perché quella è poi la sensazione. Allora se uno riesce a isolarsi, a fare un passo indietro, a essere più isolato, allora capisci, perché magari arriva qualcosa e ti commuove o ti emoziona, oppure arriva qualcosa e dici ma che sta cagata, no, questa cosa... È bello essere anche onesti intellettualmente. No, vabbè, succede, non è che... ci sta, ma figurati, ci sta. Senti, io prima di porti poi la fatidica ultima domanda che poniamo sempre ai nostri intervistati, sia in presenza che online,
che mette sempre in crisi, sappiate, perché noi siamo collegati a una radio, quindi dobbiamo finire con la fatidica domanda di qual è per te la canzone originale scritta appositamente per un film che ti è rimasta più impressa, Certo. emotivamente, anche piacevolmente, quindi me lo dirai. Ma io, è un'altra domanda che faccio sempre, quando soprattutto mi trovo in presenza del compositore che intervisto nel suo studio, in casa, quello che è. Ma se tu, a coloro che ci stanno sentendo, devi consigliare, ma questa volta da ascoltatore Urca. o da regista che ti ha chiamato per fare le musiche del suo film, e gli devi consigliare una tua score che può essere esemplificativa del tuo scrivere, cioè dici questa mi rappresenta, questa io vorrei che l'ascoltassero prima di ogni altra cosa. Questa è una domanda terribile. Terribile, cioè io devo ammazzare dei figli. No, sai perché? No, sai perché? Perché... Facciamo due. No, adesso questo ci devi pensare, perché questo non mi avevi anticipato niente. Vedi, fregato. Qua mi ha fregato tantissimo. Perché naturalmente è tutto molto legato all'immagine. Quindi, Sì. cioè, nel senso, c'è una parte, nelle colonne sonore c'è una parte di me e una parte del film. Certo, legata a quell'immagine. Per cui, soprattutto quando ti chiedono, dice, ma mandami delle cose per capire magari sul film, io sono sempre un po' preoccupato perché preferisco fargli un provino da capo, cioè dici di cosa parlo al film, e questa è la storia, benissimo, preferisco Mi metto a mettermi scrivere lì e ti faccio una cosa pianta, nuova. ok. Perché è come dire, poi le colonne sonore spesso rappresentano un periodo, uno stile, un modo. Però adesso questo ci penso. E me lo dice la prossima intervista. No, vabbè, allora, ubriaco, vai. non è vero. Allora, se devo proprio dirti dal punto di vista emotivo, probabilmente ti dico Donne. Che è stata la prima che ho recensito. Ma perché quella è una colonna sonora che ha a che fare con un periodo anche complicato, diciamo, lo so. un periodo delicato. Dico, fatevi controllare i nei Tutti sempre. A me è capitato appunto nel fine del 2015, stavo lavorando a Donne, mi hanno trovato un melanoma, fortunatamente si è risolto tutto Preso per tempo, anche se era bruttarello, è stato preso per tempo. Naturalmente proprio in quel periodo, cioè io ho finito, andavo a rifinire la colonna sonora, che avevo i punti del secondo intervento, con cioè è stata quindi molto potente dal punto di vista emotivo. Era un progetto bellissimo, che è una piccola chicca che purtroppo non è reperibile perché per vari motivi non è era scritta da Andrea Camilleri. Certamente era tratta da una serie di racconti di Camilleri sulle varie donne della sua vita, ma non necessariamente amanti. Lui aveva partecipato alla scrittura. E quindi devo dire, poi comunque la Sicilia, mio padre è siciliano, cioè c'erano tutta una serie di elementi interessanti, quindi c'era un'emotività. Poi probabilmente era anche una delle prime cose anche importanti, Rai 1, c'era una concomitanza di cose. Quindi se devo dirti istintivamente quella è quantomeno quella a cui sono più legato. Poi ce ne sono alcune magari più strutturate, alcune però quello anche un tema con variazione, un tema memorabile, ci sono delle cose. Quindi Donne, ricordatevi Donne. Poi per carità senza cantare la canzone di no. Poi chiaramente magari ci sono altre colonne sonore in cui ci sono elementi più elettronici, anche magari su Caravaggio, L'anima e il sangue, che è un altro film di Sky, dove ci sono situazioni più estreme, o anche lo stesso Leonardo, dove ci sono magari a volte delle cose un po' più non un po' più elaborate, più contaminate, ecco. Sì. A te piace molto la contaminazione? Mi piace, sì. Quando serve, quando è giusto che ci sia. Quando è giusto che ci sia, che non è buttata lì giusto per. No, certo. Senti, allora, se ritieni che ti abbia posto le domande giuste, manca qualcosa secondo te? Io lascio che il flow sia stato così. Perfetto, giusto, allora io a questo punto, a parte ringraziarti perché è stato un piacere stare qui con te e bere questo buonissimo, io ti farei un altro proprio, questo tè che ha sembra quasi latte, un flavor di latte, buonissimo, cinese particolare, molto molto buono.
Mi sono sentito in Inghilterra, anche se è cinese, quindi vabbè, sappiate questo momento di follia multietnica. E... canzone originale. Questa siccome l'avevamo già pattuita. Questa l'avevamo pattuita. Nel frattempo me ne sono hai ripensato? No, me ne sono venute in mente alcune dal punto di vista dell'emotività, almeno due. Vai. No, però tengo sempre ferma, quindi tengo tre, ma di cui una è quella, l'ultima è quella che scegli. Che scegli, dai. Quindi adesso gli altri due non le so. Due molto classicone che però mi emozionano molto, che sono due di James Bond. Quindi quale? Che sono Adele. Quindi a Skyfall. E forse quella che mi emoziona di più ancora. John Barry, Goldfinger? No, più recente. No Time to Die, Billie Eilish? Esatto. Perfetto. E non l'abbiamo mai usata questa. Billie Eilish, perché devo dire che la sua voce ha una vibrazione che mi commuove. Sì, ma tra l'altro essendo, spero di non spoilerare, essendo diciamo il testamento bondiano, ha questa drammaticità funerea che però tocca le corde emotive. È una cosa veramente commovente. Devo dire che sono due canzoni una dietro l'altra per fan di Bond della prima ora, e devo dire che le due canzoni che hanno vinto l'Oscar per la prima volta nella storia bondiana, Adele con Skyfall e Billie Eilish con No Time to Die, sono strameritate perché veramente riescono a raccontare il film, a parte il personaggio. E devo dire che in questo senso Adele è una canzone clamorosa, Billie Eilish ha un tono di commozione per me che proprio mi colpisce e mi affonda. Sì. Però, ma io voglio tornare alla prima suggestione di quando tu mi hai anticipato questa domanda, è una cosa quindi così che mi è venuta in mente con un'attitudine un po' regressiva, un po' fanciullesca, che è Cincamini, Cancamini, Spazzacamini. Mary Poppins, ma questo è un capolavoro. Sì, devo dire. E non ce l'ha detta mai nessuno, quindi veramente anche qua è stato un piacere. Cioè, finire una puntata, un'intervista con Mary Poppins e neanche con Supercalifragilisticexpialidocious. No, ma con Cancaminin. Bellissima. Grande Dick Van Dyke che ancora oggi balla in giro per il mondo, è un personaggio, cioè, certo. 90 anni, è uno spettacolo della natura. E ricordiamo i fratelli Sherman, Robert e Richard, cioè, sono straordinari, ragazzi. E allora, caro Matteo, caro Massimo, grazie veramente. Grazie a te, è stato un grande piacere. Quindi seguite Matteo Curallo, andatevi ad ascoltare Donne, ma soprattutto poi questi documentari su Leonardo da Vinci, su Caravaggio e tanti altri che ha fatto per Sky. Sirene, che Mermaid Magic su Netflix. Mermaid Magic. Sì, è stato chiaramente un pubblico fanciullesco, ma però alla prossima. Grazie ancora. Grazie Massimo. Grazie. Ciao.